Roma, incontro dei presidenti delle regioni per mettere nero su bianco le proposte da inviare al ministro Speranza per semplificare le regole delle quarantene. Presa una posizione forte, spiega il governatore del Veneto, Zaia. Emergenza coronavirus nelle scuole, non solo studenti positivi ma anche molti insegnanti. Per riempire le cattedre vuote da Padova, l'assessore regionale all'istruzione Donazzana propone di richiamare i docenti in pensione. I grandi elettori veneti impegnati a Roma nella scelta del nuovo Presidente della Repubblica. Il centrodestra avanza una terna dalla quale esclude la Presidente del Senato Casellati, ma che comprende il Trevigiano Nordio. Blitz vandalico nella notte all'ufficio scolastico provinciale di Treviso, imbrattata una parete con scritte riguardanti la tragedia di Udine, dove la scorsa settimana al termine di uno stage è morto un 18enne, le indagini affidate alla questura. Il giallo della giovane influencer trovata morta in circostanze sospette a Vicenza. In attesa dell'esito dell'autopsia, la procura ha iscritto nel registro degli indagati 2 amici della ragazza. Si sono celebrati in Duomo a Padova i funerali di Gianni Di Marzio, indimenticato allenatore e dirigente sportivo. Il mondo del calcio ha voluto rendere omaggio ad un maestro di sport e vita. Grande sorpresa questa mattina a Venezia. Le frecce tricolori hanno sfrecciato nel cielo sopra la città per lo spot delle Olimpiadi invernali del 2026. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione regionale del nostro telegiornale. In primo piano gli aggiornamenti sul fronte Covid e tornano purtroppo ad aumentare in Veneto i contagi. Si contano nelle ultime 24 ore ben 24.312 positività. Pesante anche il bilancio delle vittime, 53 decessi in un solo giorno e tornano però anche a salire i ricoveri, 125 in più in area non critica e 7 nuovi pazienti in terapia intensiva. Intanto questa mattina a Roma i presidenti delle regioni impegnati nell'elezione del capo del nuovo Presidente della Repubblica si sono incontrati per parlare di pandemia e di nuove regole per la quarantena. Le regioni hanno preso una posizione forte rispetto alla situazione del Covid, ha detto al termine dell'incontro il governatore del Veneto Zaia. Abbiamo avuto un'importante riunione con i colleghi presidenti, si è confermata la linea che già dal Veneto abbiamo sempre proposto di adottare le direttive dell'ECDC, ovvero dell'Organismo Europeo per la Prevenzione e la Cura delle Malattie, che ci dice di concentrarci sui cittadini sintomatici, cioè su coloro che hanno sintomi. La pandemia e la gestione delle quarantene al centro dell'incontro a Roma tra i presidenti delle regioni. L'obiettivo è quello di arrivare ad una riforma del piano di sanità pubblica. A iniziare dalle scuole, dove come presidenti chiediamo che vengano messi in isolamento solo i ragazzi sintomatici e per il resto si continui con le lezioni. In pratica ragazzi a scuola se non hanno sintomi, e scuole aperte, e evitiamo questa ipocrisia di dire che abbiamo aperto le scuole quando abbiamo migliaia di classi scolastiche in quarantena. Bisogna pensare di togliere la suddivisione delle regioni in colori, continua Zaia, naturalmente mantenendo il monitoraggio sull'andamento dei posti letto in area medica e in terapia intensiva. Il principio generale, aggiunge il governatore, è quello della semplificazione dell'approccio, prendendo atto della mutata realtà che ci dice, ad esempio, che il contact tracing è saltato. Sono solo alcune delle proposte che sono ovviamente riassunte in un documento generale che presenteremo per l'ennesima volta al Ministro della Salute. Emergenza coronavirus, tra contagi positivi e contatti sono oltre 400, solo nel Padovano le classi in sorveglianza o in quarantena, ragazzi positivi ma positivi anche gli insegnanti, e così l'assessore regionale all'istruzione Elena Donazzan propone di richiamare in cattedra i docenti in pensione. Le circolari alle famiglie si susseguono, i calendari scolastici sono pronti a essere cambiati tra supplenze, uscite anticipate o classi poste in sorveglianza o didattica a distanza. La pandemia sta colpendo in modo duro le scuole che si trovano a dover operare su più fronti, tra questi quello degli insegnanti che mancano. Io ho suggerito 2 soluzioni al ministro Bianchi. Primo, quello di richiamare i docenti in quiescenza, in pensione, così come è stato fatto per i medici, e il secondo è quello dell'autotest. Scuole come la sanità, con il rientro volontario degli insegnanti in pensione e l'autotest per bloccare sul nascere possibili contagi. Se le scuole sentinella per ora non sono attive, l'autodiagnosi proposta prima del rientro in classe dopo le vacanze di Natale del presidente del Veneto Luca Zaia potrebbe evitare, almeno con le nuove regole, la didattica a distanza che, oltre a pesare sui ragazzi, pesa sul fronte organizzativo sulle famiglie che devono gestire soprattutto
soprattutto i bambini più piccoli. In Francia c'è, a New York c'è, e al di là di richiamare qualcosa di esterno, l'autotest sarebbe la cosa più veloce per far rientrare in classe studenti e docenti. 2 anni di pandemia stanno avendo un impatto pesante nella vita dei ragazzi, sia a livello psicologico che a livello emotivo. Abbiamo raccolto la testimonianza di alcuni cittadini su come stanno vivendo le loro famiglie la didattica a distanza di figli, ma anche dei nipoti. I suoi nipoti hanno dovuto magari studiare anche da casa? Anche adesso. I genitori come si trovano a gestire la situazione? Si trovano, devono risolvere il problema, vanno avanti. Ma secondo lei ha un impatto anche sul modo su come loro apprenderanno? Fa non avere un impatto su quello che possono imparare, avrà un impatto sul rapporto che hanno con i compagni di scuola, con tutto. È difficile anche i ragazzi perché si chiudono in se stessi stando in casa e si ammalano. Io vedo anche la mia a 8 anni e la vedo che è triste. I suoi nipoti hanno avuto problemi in classe con DAD, quarantena? Sempre, guardi, sì. Uno ha appena finito che frequenta la scuola, il liceo sportivo ad Asiago. C'erano 2 contagiati, è sceso, è arrivata la febbre anche a lui, è stato 10 giorni chiuso, insomma, e lavorava appunto in DAD. È abbastanza difficile comunque anche seguire le lezioni e tutto, quindi nel momento in cui siamo costretti a rimanere a casa, richiede anche uno sforzo maggiore anche da parte nostra. Manca la socializzazione, manca il rapporto col professori, manca tutto. Hanno perso quasi 2 anni di scuola in questo periodo, veramente è un disastro. Siamo alla politica, anche questa sera facciamo il punto della situazione dell'elezione del nuovo capo dello Stato con i grandi elettori vicentini impegnati a Roma nelle votazioni. Oggi Giacomo Possamai, capogruppo del Partito Democratico in Consiglio regionale, e Pier Antonio Zanettin, deputato di Forza Italia, ci aggiornano sull'aria che si respira in aula a Montecitorio. Chi sarà il prossimo Presidente della Repubblica? Anche oggi in aula a Montecitorio uno dei nomi più gettonati per il Quirinale è scheda bianca o bianca scheda. Invertendo l'ordine dei fattori, il risultato politico non cambia. Anche oggi ci saranno tante schede bianche, il Partito Democratico voterà scheda bianca, lo stesso faranno la larga parte dei partiti di centrodestra e centrosinistra. Lo sforzo è quello di cercare un candidato condiviso. Il centrodestra oggi ha presentato una rosa di nomi, tutti di alto profilo istituzionale, da condividere con le altre forze politiche. Girano schede bianche, ma si fanno anche i primi nomi, non quello della veneta Elisabetta Casellati, perché la Lega, con gli alleati di centrodestra, ritiene che le cariche istituzionali, e la Casellati è Presidente del Senato, almeno per il momento debbano essere tenute fuori dalla discussione. Non è da escludere che quella di Elisabetta Casellati sia una carta che il centrodestra voglia giocare più avanti, in momenti più decisivi. Ma già oggi nomi di valore non mancano, anche inseriti all'ultimo minuto. Dall'ultimo minuto e con sorpresa è stato inserito anche il nominativo di Carlo Nordio, magistrato veneziano che tra l'altro da pochi giorni ho nominato come consulente della commissione parlamentare d'inchiesta di cui sono presidente. La sensazione però è che si punti all'elezione del Presidente della Repubblica non ora, nei primi 3 scrutini, quando serve una maggioranza dei 2/3 dell'Aula, ma semmai da giovedì, dal 4° scrutinio in poi, quando basterà la maggioranza del 50% più 1. L'auspicio è di fare presto perché i cittadini non capirebbero in questo momento una politica che per giorni e giorni gioca a risico. Serve un Presidente della Repubblica che sia rappresentativo di tutti gli italiani, super partes, e una vicenda in cui non ci sono vincitori e vinti, non c'è qualcuno che ha messo un Presidente della Repubblica vicino a lui, ma in cui si sia scelta insieme la figura giusta che possa rappresentare tutti.
Siamo alla cronaca. Nella notte i vigili del fuoco sono intervenuti per spegnere un incendio che si è sviluppato in una scuola media a Verona. Intorno alle 23:30 sono giunte le prime chiamate alla sala operativa dei pompieri segnalando le fiamme all'interno della scuola media Dante Alighieri. I vigili del fuoco sono intervenuti con 10 unità e 3 mezzi per spegnere le fiamme che stavano interessando un vano al primo piano e parte di un cipresso del giardino. L'evento ha anche lesionato la struttura della stanza dove si è sviluppato il fuoco e parte dell'impianto elettrico. La scuola rimane non agibile a causa del fumo che ha invaso molti locali. Sul posto per le indagini la polizia locale. Blitz vandalico nella notte all'ufficio scolastico provinciale di Treviso. È stata imbrattata una parete con scritte riguardanti la tragedia di Udine, dove, lo ricorderete, la settimana scorsa al termine di uno stage ha perso la vita un ragazzo di soli 18 anni. Le indagini sono ora affidate alla polizia. Lorenzo, 18 anni, morto di scuola. È questa la frase shock accompagnata da diverse chiazze rosse apparsa nottetempo sui muri dell'ufficio scolastico provinciale. Il riferimento alla tragedia di Udine è a Lorenzo Parelli. Il giovane è rimasto schiacciato da una trave d'acciaio durante il suo ultimo giorno di stage il 22 gennaio scorso. Scritte di questo tipo mi sanno tanto da strumentalizzazione e credo che non rispettino il dolore di una famiglia. Peraltro dire che si muore di scuola credo che sia il contrario di quello che invece accade nelle scuole. Certo è un episodio gravissimo e triste. Un blitz in piena regola con la questura di Treviso che sta indagando a 360 gradi. Un aiuto potrebbe arrivare dalle telecamere della zona. L'ex provveditorato si trova a fianco della provincia nel cuore del Sant'Artemio. A denunciare l'accaduto per primo via social l'imprenditore ed esponente politico Luigi Susin. È un atto sicuramente blasfemo e che non fa sicuramente del bene né a Lorenzo né alla famiglia. Resta una riflessione più in generale sulla necessità di unire mondo della scuola, della formazione e del lavoro. Noi imprenditori, questo devo dire è uno strumento veramente indispensabile per capire e far capire ai ragazzi come ci si deve comportare in azienda. Certo, l'incidente come questo è un incidente gravissimo e che non dovrebbe mai accadere. In giornata una mobilitazione è stata annunciata per il 28 gennaio dal fronte della gioventù comunista, sia a livello locale che nazionale. Non si può morire di scuola lavoro, lo slogan scelto nei giorni in cui si è infiammato anche il dibattito sindacale. Nel frattempo al Sant'Artemio sono già arrivati gli operai per togliere le scritte. Agli autori del gesto si rivolge lo stesso Susin. Metteteci la faccia, non fate questi atti blasfemi che sicuramente la famiglia non ha apprezzato, ma chiamate, come in questo caso Antenna 3, i giornali, manifestate, fate convegni, organizzate convegni, fate in modo che anche l'imprenditore sia a vostro fianco per fare la differenza oggi, domani e dopodomani. E adesso il giallo della giovane influencer trovata morta in circostanze sospette. In attesa dell'esito dell'autopsia c'è un importante aggiornamento sul fronte delle indagini. Per fare luce sulla morte avvenuta in circostanze misteriose di Vanessa Bruno, la 23enne modella influencer italo-brasiliana, il pubblico ministero Alessandra Bloch, responsabile delle indagini, ha iscritto nel registro degli indagati 2 persone. Sarebbero un inquilino dell'abitazione in via Astichello, dove il corpo della ragazza è stato ritrovato, e un amico della giovane con cui si sarebbe presentata nell'appartamento e avrebbe trascorso alcune ore insieme mangiando una pizza in compagnia. La ragazza poi si sarebbe coricata sul divano e dopo aver preso sonno avrebbe trascorso la notte tra l'8 e il 9 gennaio scorso. Solo all'indomani, nel tardo pomeriggio, il padrone di casa ha lanciato l'allarme al SUEM, asserendo che, convinto che la ragazza stesse ancora dormendo, aveva cercato di svegliarla, scoprendo invece che Vanessa era già morta. L'autopsia sul corpo della ragazza è già stata eseguita, ma al momento non sono ancora noti gli esiti degli esami tossicologici. Vanessa potrebbe essere morta per un arresto cardiocircolatorio, ma gli inquirenti stanno mantenendo ancora il più stretto riserbo sulle indagini. Aver formalmente iscritto i 2 indagati potrebbe rappresentare una svolta decisiva per le indagini.
E sono ore decisive per il ragazzino padovano di 12 anni ricoverato da domenica pomeriggio nell'ospedale di Treviso dopo che aveva stava partecipando ad una gara di atletica a Vittorio Veneto, quando a 400 metri dal traguardo è caduto a terra per un arresto cardiaco. Immediatamente soccorso dai presenti e poi dal personale del SUEM, è stato rianimato per 40 minuti, trasportato appunto al Cafoncello di Treviso. Le sue condizioni sono subito apparse molto gravi. Questa mattina il bollettino dell'ULSS parlava di un quadro clinico molto grave. Nelle prossime ore dovrebbe arrivare un nuovo aggiornamento. Medici di base, in Veneto è caos a lanciare l'allarme i sindacati dei pensionati che si sono appellati alla Regione. Carenza di personale, pensionamenti, mancato cambio generazionale. In Veneto è caos con i medici di base e a pagarne le conseguenze maggiori sono soprattutto gli anziani. L'allarme arriva dai sindacati dei pensionati, CGIL, CISL e UIL, preoccupati perché consapevoli dell'importanza di questa figura per un anziano. Vedersi costretti a fare chilometri per raggiungere un medico nuovo che non conoscono, difficoltà nel trovare un appuntamento in tempi rapidi o in tempi sostenibili, sta creando una situazione che non può essere lasciata così senza una soluzione anche temporanea. Queste difficoltà, accentuate dalla pandemia, dicono i sindacati, si sopperiscono sulla carta aumentando il bacino di ogni medico di base da 1.500 a 1.800 pazienti. È un allarme che noi abbiamo lanciato e chiediamo alla Regione di intervenire, denunciando anche contemporaneamente l'assenza e gli errori di programmazione da parte della Regione Veneto, che è una delle regioni che ha meno investito sulla formazione dei medici di base, per cui ci troviamo con una grandissima carenza. C'è una ricerca dell'IRES recente, insomma, dei mesi scorsi, che aveva evidenziato già quante erano le zone carenti in Veneto di medici di base e come in Veneto l'età media dei nostri medici sia molto elevata e il pensionamento non è un evento straordinario. SPI, FNP e WILP quindi chiedono di partecipare al tavolo di confronto che la Regione aprirà sulla medicina territoriale. Bisogna urgentemente investire nella sanità del territorio e realizzare le medicine di gruppo, che sono una risposta organizzativa che consente di rendere più efficiente anche il lavoro dei medici, sviluppando le professionalità, investire sull'infermiere di famiglia che può svolgere un ruolo importante e sostanzialmente utilizzare le risorse del PNRR per rafforzare la sanità pubblica nel territorio, perché non si capisce come non abbiamo medici nella sanità pubblica, ma le strutture private invece i medici ce li hanno. È il momento di fermarci per qualche istante di pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta. Il digitale, ma soprattutto la specializzazione nell'IT sono la nuova frontiera delle assunzioni in aziende sempre più bisognose di operatori preparati. A Padova ad ottobre i primi corsi del nuovo ITS Digital Academy. Dai cloud ai big data fino alla cyber security, la transizione digitale è già tra noi e nelle nostre aziende che nei primi 3 mesi del 2022 potrebbero assumere 6.740 persone. Il problema sono le risorse umane, da cui l'idea è diventata realtà di dare vita alla fondazione ITS Digital Academy per la formazione post diploma. Solo a gennaio di quest'anno circa 3.000 erano le figure ricercate dalle nostre aziende in Veneto, lo saranno ancora di più nel primo trimestre del 2022 e quindi una buona ragione in più per dare vita a questo nuovo importante ITS Mario Volpato. La domanda di risorse digitalizzate o digitalizzande è ormai cresciutissima nel nostro mondo, ormai nel mondo dell'innovazione vera e propria, che poi è la forza trainante di quella che può essere la ripresa del nostro paese. Una richiesta di IT sempre più specializzata, quella che arriva dalle aziende. Formeremo i ragazzi, cercheremo di dargli una prospettiva, perché è importante nel momento in cui si formano dare una prospettiva. I ragazzi devono sapere all'inizio dove andranno a lavorare, possibilmente.
Poi l'ITS è importante perché più della metà del tempo si fa in azienda con insegnanti che vengono dal mondo industriale, questo è assolutamente rilevante e in questo modo dovremmo arrivare a coprire questa esigenza e fatemi dire, a fare un po' anche di concorrenza a tutte le altre regioni, perché qui nel Veneto tutti gli enti si sono uniti per fare questa fondazione. I primi corsi partiranno a ottobre, l'obiettivo è di farne 4, di cui 2 specializzati nella cyber security e nella gestione del marketing. Bilancio dell'attività dei carabinieri sulle piste bellunesi, centinaia di interventi, ma sciatori e gestori dei rifugi rispettosi delle regole, anche del Green Pass. 284 interventi di soccorso sulle piste, quasi 3.000 controlli Green Pass. Il comando provinciale dei carabinieri di Belluno stila il resoconto dell'attività sulle piste da sci e il bilancio al 20 gennaio è corposo. 240 le cadute accidentali in pista sulle quali si è reso necessario l'intervento dei militari, 27 gli scontri tra sciatori. Sono oltre 60 militari impiegati in questa attività di vigilanza e soccorso. Dall'inizio dell'anno e dalla stagione precisamente sono stati effettuati circa 300 servizi che hanno visto il nostro intervento in ben oltre 500 occasioni. Oltre 36 persone hanno riportato infortuni superiori ai 30 giorni. Sostanzialmente corretto il comportamento degli sciatori. È il comprensorio di Alleghe, quello che in questa stagione invernale ha finora impegnato maggiormente i carabinieri, con 107 soccorsi a fronte dei 63 di Arabba e dei circa 40 di Cortina, Falcade e della Val di Zoldo. Solo 11 le contravvenzioni, principalmente per violazione dei regolamenti delle piste. 693 invece i controlli Green Pass, sempre ad Alleghe, quasi il doppio ad Arabba, 1235. Sì, perché l'inverno 2021-2022 ha anche questo fronte da monitorare a tutela di chi frequenta le piste. Questa stagione invernale è anche particolare il compito devoluto ai nostri militari, che è quello di controllare il rispetto dell'applicazione della normativa di contenimento del Covid. Sono state oltre 700 le persone controllate, tutte in regola, in possesso di regolare Green Pass rafforzato. Anche i rifugi e le strutture che gestiscono gli impianti di risalita sono risultate in regola. Si sono tenuti nel Duomo di Padova i funerali di Gianni Di Marzio, indimenticato allenatore e dirigente sportivo. È entrata così la bara di Gianni Di Marzio, seguita dal figlio e dalla moglie, nel Duomo di Padova, coperta con le maglie e le sciarpe delle sue squadre. La maglia numero 10 del Calcio Padova insieme ai colori che hanno caratterizzato la sua carriera. Napoli, Palermo, Cosenza, Catanzaro, tutte piazze in cui il ricordo di Di Marzio è rimasto indelebile. Una gran persona per me personalmente, è sempre stato un allenatore, un uomo che mi ha sempre dato dei giusti consigli, mi ha predestinato alla carriera da giocatore e da allenatore, da arrivare in Serie A ci sono arrivato e con lui ho sempre avuto un grandissimo rapporto e sono qui anche per onorare la sua grande umanità. C'era tanto di quel mondo sportivo che Di Marzio amava nel Duomo di Padova. Presenti Collovati, Prandelli, Damiani, Novellino, Galderisi, il Calcio Padova e con loro il sindaco Sergio Giordani e l'assessore allo sport Diego Bonavina, oltre a tanti padovani e padovane che a Gianni Di Marzio erano legati. Un ultimo saluto ad un maestro di calcio e di vita, come si legge nell'epitaffio. Un uomo di quel calcio d'altri tempi fatto di imprese e sacrifici che ha rappresentato moltissimo per il calcio nazionale ed internazionale. Perché le sue competenze, come sappiamo bene dall'affaire Maradona, arrivavano fin là, insomma, fino al Sud America e oltre. Quindi se n'è andata una persona al quale tutti noi che abbiamo la fortuna di vivere ancora nel calcio dobbiamo gratitudine e riconoscenza, perché lui credo abbia fatto del bene al calcio con il suo attivismo instancabile, con la sua esuberanza, con la sua grande voglia di vivere. Grande sorpresa questa mattina a Venezia, le frecce tricolori hanno sfrecciato in cielo per lo spot delle Olimpiadi del 2026. Col naso all'insù.
Questa mattina molti veneziani non capivano che cosa stesse succedendo, tanto che molti, allarmati per il frastuono, hanno chiamato le forze dell'ordine. Poi il mistero si è svelato. Era la scia tricolore della pattuglia acrobatica dell'aeronautica militare che ha colorato il cielo di Venezia. Per Venezia è sempre un grande onore ospitare le Frecce, c'è una bellissima amicizia, ormai è qualche anno che sono un appuntamento importante della nostra città in occasione di alcune celebrazioni importanti come il Salone Nautico, Venezia 1600 o altre iniziative. Le Frecce tricolori hanno sfrecciato sopra il ponte di Rialto e la chiesa di San Giorgio Maggiore per segnare il primo appuntamento del percorso in preparazione alle Olimpiadi invernali di Milano Cortina 2026. Sono qui a Venezia per girare un importante video promozionale su Milano Cortina per le Olimpiadi invernali di Milano Cortina, in cui Venezia ovviamente ha un ruolo importante perché sarà parte di questo grande triangolo che da Milano arriva a Cortina e si congiunge con Venezia. Riprese che saranno trasmesse nel corso della cerimonia di chiusura delle Olimpiadi di Pechino di prossima apertura. Le Dolomiti e più precisamente Cortina saranno sede dello sci alpino femminile e delle discipline di bob skeleton e slittino. Le gare olimpiche si svolgeranno tra il 6 e il 22 febbraio 2026. È tutto, previsioni meteo, grazie per essere stati con noi, buona serata. Bentrovati al meteo. Anticiclone sull'Italia, tempo stabile ma con alcune insidie, nebbie anche fitte e problema smog. Il dettaglio di mercoledì 26 gennaio. Sul Veneto cielo in prevalenza nuvoloso in pianura con nebbie diffuse, in parziale dissolvimento in mattina e localmente in nuova formazione di sera. In montagna e sulle prealpi maggiori schiarite in giornata. Prosegue la fase siccitosa, le ultime precipitazioni degne di nota a livello regionale risalgono infatti a inizio gennaio ed ecco che dovremo fare i conti anche con l'elevata concentrazione di sostanze inquinanti nei bassi strati dell'atmosfera. Quella di mercoledì sembra proprio essere la giornata peggiore in pianura padana. Un graduale miglioramento poi dovrebbe avvenire giovedì quando si avrà un certo rimescolamento dell'aria. Ma diamo uno sguardo alle temperature. Le minime saranno comprese tra -2 e 2 gradi, massime invece sui 3-5 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, qualche nube al mattino ma non sono previste piogge, ampio soleggiamento a seguire. Temperature minime tra -1 e 2 gradi, massime sui 4-7 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo un ampio soleggiamento dappertutto, il cielo risulterà terso e limpido. Temperature minime intorno a -1 grado, massime sui 9-11 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci.